Ciao da Valentina, benvenuti a Patchwork ed oggi vi mostrerò come poter creare degli animaletti pasquali per i vostri bambini. Per creare il nostro coniglietto, prima di ogni cosa abbiamo bisogno dei nostri pom-pom maker ed esistono in varie dimensioni. Se non avete questi, potete crearli con dei cartoncini. Adesso vi farò vedere come creare questi pom-pom. Primo passaggio, apriamo i nostri pom-pom maker in questo modo. Li sovrapponiamo e iniziamo ad avvolgere la lana. Dobbiamo però fermarla con un nodo. Adesso dobbiamo avvolgere il filo. Più giri si fanno, più folto viene il pompon. Finito un lato, si taglia il filo e si fa un altro nodo per fermarlo affinché non si sfili. Adesso passiamo all'altro lato. Nello stesso identico modo si ferma la lana con un nodo e si prosegue. Finito l'altro lato, tagliamo il filo e lo fermiamo. Una volta terminato, chiudiamo entrambe le estremità e ritagliamo al centro del pom-pom maker. Adesso prendiamo un filo di lana, lo inseriamo al centro del pom-pom maker e facciamo il nodo. E adesso dobbiamo aprirlo così. Prima una parte va via e poi l'altra. Lo aggiustiamo un pochino così viene uniforme. E questo è il nostro pompon. Io ho creato queste due palline di pompon, uno più piccolo per la testa e uno più grande per il corpo. Adesso passiamo ad attaccare le due parti. Prossimo passaggio, creeremo le orecchie del nostro coniglietto. La parte dell'orecchio grande in bianco e l'interno in rosa, più piccolo. Una volta ritagliate le nostre orecchie di pannolincio, passiamo ad attaccarle prima una sopra l'altra e poi sul nostro coniglietto. Attaccate le nostre orecchie, adesso passiamo a creare il musino, il naso e gli occhietti. Possiamo utilizzare le paillette per gli occhi e la perlina per il nasino o viceversa. Andiamo ad attaccare gli occhietti e il nasino. E questo è il nostro coniglietto. Questi sono soltanto alcuni degli animali che ho fatto con i gomitoli di lana. Se ne potrebbero creare tantissimi, in base alla vostra fantasia. Ciao da Valentina, vi aspetto alla prossima creazione. Ciao!